Il telefono. Pronto, buongiorno. Fabio. Oh, Jonathan, che piacere sentirti. Bene, tutto bene. Numero uno, mare. Sì, lo so, anche il numero 2, anche il numero 3. Fanno male dei risati, mare. Sì, vabbè, ma non sono io. Bravo, sì, lo so, però la trasmissione. Come tu, mare, ci sì, minchiate no. il numero uno, mare, troppo bello. Lo so, però io faccio da contorno a quelle che sono le minchiate madri. Mare, vuoi visti tutto fumo che c'è a Catania? Ma lo stai vivendo? Guarda, chi sei all'Iccamastice? All'Iccamastice! Sei un farabutto all'Iccamastice! Il numero Stai uno. creando dei problemi alla circolazione, alla viabilità. Non si vede un... sai chi succede? Io fuma, no? Siccome c'è umidità, tutto fuma, resta tutto È incredibile, è incredibile. Pensa che non si vede un tubo. Non si vede niente, mare. No. Un tubo si vede, mare. No, non si vede un tubo. No, quando tiri un tubo sei tu. Ma la vuoi? Ma la smetti? Ma sempre. Ma hai la testa sempre lì. Oh, mare, è troppo bello. Mi stai piacendo assai, anche perché, mare, tanto. con questo fumo, beh, posso parlare italiano? Sì, provaci. Mi capisci quando parlo italiano? Ci provo. Con questo fumo, mare, se tu allaghi i polmoni, mare. Certo. Mare, ti fai i tiri a sgamo che è il numero uno. Ma che dici? Troppo bello. Si chiama condensa. Come? Condensa. Si chiama condensa, mare. Vabbè, non ha importanza, mare, come si chiama, sembri fumo. Ma io però davvero, insomma, le ho sentite di tutti i colori, le ho sentite in tutte le lingue, però vi assicuro questa qui di All'Iccamastice che va in giro così ad approfittare della nebbia, insomma, sinceramente. Che ha fatto? Vai, siccome c'avevi un amico, vai, che sa un librino, è un amico so. Vabbè, poi tu spiego, vai, perché è un amico so. Però siccome ormai sto pacci ci seguisce il telefonino, cioè io non ci poteva telefonare. Ecco. Allora che feci, ma ne domavo uno e cominciava a fare i segnali di fumo, male. Siete veramente... Al ciricesimo piano ci arrivavano i messaggi a chi tu, siccome chi tu chiamano, mare, Toro Seduto. Sì, certo, chissà come mai. Chissà come mai lo chiamano Toro Seduto. A volo, mare. Ecco. E perciò eravamo contenti. Bene, quindi diciamo All'Iccamastice ha un che di geniale. Certo, male, difatti tutto sto fumo di oggi a Catania è dovuto a questo incontro di ieri. Questo Toro Seduto. Questo Anzi, Toro Seduto, sì, connuto. Sì. Chi riciste connuto? Ma che c'è? Io, ma che dici? Hai detto con questo connuto. Ma non è vero, ma neanche lo conosco io a questo. Ho detto con questo connubio. C'è stato questo modo italiano, ma che c'è? Connuto uno. Ma quando mai? Ma che dici? Ti sperimenti tutti tu. Ma smettila. Senti, ma com'è andata ieri la festa di All'Iccamastice? Doveva fare questo strip. Guarda, lasciamo perdere. Mi finì un male, c'ho purita che non ha mangiato una coppa. Perché? Che non ha mangiato anche chiamati. Mamma mia. Male, come ci lo ha maglietta, con tutti i tatuaggi. Male, che pareva scarabocchiato. Ah, ha tanti tatuaggi All'Iccamastice, non lo sapevo. C'avevi tatuato a Bobby Malle. Ah, manca a dirlo. Certo, e da lei c'era la bandiera della Giamaica, bella colorata. Manca a dirlo. Troppo bello, poi c'avevi una foglia. Troppo bello. Una foglia, mare. Ah, la bandiera del Canada, sì. No, mare, la bandiera da canna, vuole Canada. Pensavo fosse la bandiera. Che mi ci impressionavano perché si ci contavano tutti i lossi All'Iccamastice. Mamma mia, che impressione! Si contro lui, ci pareva una radiografia. Che impressione! Una scicutana, e poi andiamo al librino, ci chiama questo amico. Esatto, Toro Seduto. Stiamo a divitare, non stiamo spaccando la testa. Adesso però io vi chiedo gentilmente, ritiratevi a casa immediatamente, anche perché state creando dei disagi alla circolazione, non si vede niente. Qua ci fascutiamo. Ma sì, però allora siamo troppo vecchi. Ora prima aspettiamo che ne passa e poi dopo ne mettiamo a camminare come Turino. Perché quando si troppo presto facciamo un appello. Ma no. Quando si troppo presto non camminare come Turino. Giovanottino. Questo sì. E soprattutto invece di casco metti tu in mare. Esatto. Si troppo presto e troppo siamo uniti. Esatto, bravo Jonathan, bravo. Mare, se ti vuoi spaccare a destra, spaccati la casa, no senza casco. Esatto. Sei d'accordo, Mare Fabio? Sono perfettamente d'accordo, anche perché se vuoi necessariamente crearti dei disagi non occorre che tu li crei agli altri. Oh, bene, ci metti una canzone di mia? Allora, ho preparato, la canzone dei Planet Funk. E qui c'è un mare. Si intitola Lemonade. Come si intitola? Lemonade.
succo di limone. Non ci potevi mettere una cosa tipo sessi limone e sale. Non ce l'ho sessi limone e sale. Non ce l'hai, Tamarind non ce l'ho, c'ho solo se vuoi la settimana prossima mi arriva a male di Sogirad. Sì, c'ho poco consumato. Io sono troppo consumato. Ti posso dare un consiglio, pare? Sì, dimmi. Prima di mettere a guidare la macchina, sì. Aspetta che ti sparia, pare. Sì, c'ho poco consumato. Ciao Jonathan.